Certo che potresti pure imparare a giocare a qualcosa Non so, un rachino, una scopetta Senti un po', ma la cosa? La russa? L'ho lasciata a casa, c'erano un po' di panni da stendere Ho fatto la stronza Ma mica l'hai frustata La tieni a casa tua, la fai mangiare, la vesti, la petti Dovrà pure rendersi utile, no? Ma credo di averlo fatto per le picca I ragazzi hanno litigato per colpa sua Sua? Ma perché a Giulio gli piace la... Shhh, dai, zi, da parla piano Gli piace la russa, Giulio? Ma no, non è che gli piace, è che è una ragazza carina Nella situazione in cui sta, poveraccia Fa tenerezza A me tutta sta tenerezza Comunque credo che sia gelosa E tu non lo saresti, quella cenerentola del cazzo trepiede Dai, forza Gianni ha detto portare questo Forza C'è se roba, pasano lì, no? Certo, quel filippino del cazzo, quello ti può fervare, ti frega Ma che fai lì in palata? Buttati, tanto questa piscina non la uso mai nessuno No, grazie Prego Su, togliete il vestito, che ti metti vergogna di farti vedere? Voglio dare retta, è tutta invidia Tagli sto schiaffo morale, Nadia Facciamocelo un bagnetto, dai Vai, buttati Facciamocelo un bagnetto, dai Senti che è caldo, qua Tagli, te lo so Facciamocelo un bagnetto, dai